Nel 1962 la TV trasmetteva in bianco e nero. Il nero era il mantello di Zorro. Il bianco, invece, i guanti di Jackie Kennedy. Il nero, la pistola di James Bond. Il bianco, la nuova Giulietta. Il nero erano i capelli di Elvis. Il bianco, il pallone che entrava in rete. Le cravatte dei Beatles. Il vestito di Marilyn Monroe. Ma quell'estate per noi fu un'estate nera. Il nuovo romanzo di Remo Guerrini. L'estate nera. Newton Compton Editori.